Sono Luana, la tua nuova naviga. Di professione faccio altro. Buongiorno, qui è la vostra naviga preferita che vi parla. Temperatura fuori splendida, giornata meravigliosa, sole assecchiellate e c'ho il pilota che è calmo, calmissimo. Praticamente un cerino. Sei online. Palle. Ah non lo so, che cazzo... Giù il gettone, si aveva in nuova corsa. Giù la bambolina. Bella bambina, prendi il codino. Salve. È il vostro capitano che vi parla. Temperatura esterna fa un freddo della Madonna. Temperatura aderdo della macchina fa un caldo della Madonna. Noi siamo caldi, ce l'abbiamo caldo e anche profumato. Ciao! Accelera poco che consuma la benzina. Cazzo! Gira, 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 gira! Sono Luana, la tua navigatrice. Tratta Remini. Buono! Tornante destro, chiude! Tornante sinistro. 50, accenno sinistro. Sinistro a quattro, tieni. Tieni. Per accenno destro, lungo. Diventa tornante destro. 50, sinistra a due. Due lunga. Destra a quattro. Tornante sinistro. Lungo, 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 lungo. Accenno destro, accenno sinistro. Destra a quattro, lunga. 50, destra a quattro. Accenno sinistro. Per accenno destro, cento da lungo. Vai, cento da lungo. Tornante destro, lì. Tornante sinistro. Fanen el Picciu. 50. Cento vista. Dosso, scende, cento. Sinistra a tre, tieni. Dosso, scende, desto. Sinistra a tre, tieni. Ci sarà la macchina. Ok. Accenno destro. Tra case, là in fondo. C'è un destra a quattro. Destra a quattro, là in fondo. Cento da lungo. Albiri. Tornante destro. Tornante sinistro. Non giocare con quella roba che non serve la sega. Cento. Dosso. Destra a quattro, lunga, no. Destra a quattro, lunga, non tagliare. Sinistra a tre. Duecento vista. Accenno sinistro. Accenno sinistro. Sì. Fine. Che ha? Non dirmi... Vai, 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 vai. Ok. L'inversione, sai che cazzo c'è? Sinistra a tre. Sinistra a tre. Sinistra a tre. Un'altra sinistra a tre. Sinistra a quattro. Lunga, lunga, lunga. Destra a quattro di nuovo. Lunga, chiude. Questa è quella che piace a me. Sinistra a quattro. Cento. Sinistra a tre. Destra, per attenzione, inversione. Sinistra a destra. Diventa destra a tre al ponte del muretto. Destra a tre lì. Allo stop diventa tornante sinistro. Tornante destro. Cento. Destra a quattro. Sale. Stai largo. Sinistra. Lunga, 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 lunga. Lunga, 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 lunga. Lunga, destra, lunga, chiude. Lunga, chiude qui. Sinistra, per destra, destra. Tre. Sinistra, per destra, tre. Non tagliare, stai largo. Sinistra, lunga. Sinistra, per sinistra, tre. Attenzione, destra a quattro sul ponticello. Ponticello lì. Sinistra, per destra. Sinistra, tre. Sinistra, quattro. Per destra, tre. Sinistra, sinistra, tre. Gira, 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 gira. Destra. Su moving di pulseo post. Cumte'un video decir sera sera�에서 da dai del frasane Seoul. Grazie a tutti.